Ciao ragazzi, io sono Riccardo, bentornati nel mio canale YouTube e nel mio garage. Oggi parleremo della saldatrice multiprocesso della Parkside, acquistabile alla Lidl da oggi che è il 21 maggio del 2020. Il modello è PMSG 200A1. Si tratta di una saldatrice multiprocesso, quindi capace di saldare con più tipologie di torce e anche più tipi di filo. Ad esempio è adatta per saldare con il classico elettrodo, con la pinza porta elettrodo, può saldare con il filo animato, quindi come la saldatrice per esempio da 120 A che saldava solo col filo animato senza gas, oppure con il filo continuo con l'utilizzo del gas, ma anche con il TIG. Solo che il TIG si può utilizzare solamente a striscia, non ha la possibilità di attivare l'impulso del TIG, quindi dovremmo utilizzarla tipo elettrodo, ma questo lo vedremo più avanti. Allora, questa saldatrice non è mia, perché ci ho pensato, ripensato, la volevo comprare, ho già delle saldatrici della Parkside, però non mi voglio fossilizzare, infatti da alcuni giorni ne ho adocchiata già una, della Tailwind, e mi sa che prenderò quella come multiprocesso. Infatti questa è di un mio amico, gliela restituirò dopo averla recensita, poi me la ridarà perché oggi farò solamente la prova della saldatura d'elettrodo e col filo continuo. Poi mi attrezzerò per il gas, lui non l'aveva, non l'ha comprato, quindi non posso fare la prova con il gas. E quindi poi vi recensirò anche quella della Tailwind, perché anche se funzionano benissimo queste della Parkside, voglio capire comunque se fra le mie mani una saldatrice di uno step superiore si comporta meglio, o comunque voglio provare. Ovviamente queste qua le lascerò nel mio garage, quella andrà nel laboratorio dove ho meno spazio e avrò bisogno di una saldatrice che mi permetta di fare appunto più tipi di saldatura con una sola macchina, perché anche quella sarà una multiprocesso. Fatta questa anticipazione, adesso non posso fare l'unboxing perché la confezione già è aperta e non l'ho aperta neanche io, l'ha aperta il mio amico, io l'ho sottratta. E vediamo direttamente la macchina, dopodiché proveremo a fare un paio di saldature. Cominciamo. Innanzitutto, come sempre, vediamo l'etichetta che è stampata sulla confezione. Da questa possiamo vedere il modello che è PMSG 200A1, dove 200 sta per l'amperaggio massimo raggiungibile dalla macchina, e ha 4 processi di saldatura, quindi MMA con l'elettrodo, il MIG con il gas inerte, il TIG e poi anche il MAG, quindi l'utilizzo con il filo animato senza gas. È adatta per saldare acciaio inox, acciaio, ferro ed alluminio. Potente apparecchio compatto con robusto corpo in metallo e maniglie per il trasporto. L'alimentazione automatica integrata del filo con vano laterale con coperchio. Bruciatore a filo MIG ergonomico con morbida impugnatura e cavo di alimentazione di 2 metri. Il porta elettro di MMA ha 2 metri di cavo ed è incluso ovviamente anche la pinza per la massa. Facile impostazione dei parametri di saldatura con 3 interruttori a pressione e con la manopola. Scelta dei processi di saldatura e del tipo di filo, scelta della corrente o della tensione, con un'intensità regolabile a piacere. Indicazione digitale della corrente di saldatura in ampere e tensione. La corrente di saldatura per la tipologia di saldatura con MMA va da 30 a 140 ampere. La corrente per il MIG e quindi anche per il MAG va da 50 a 160 ampere. La corrente invece per il TIG va da 30 a 200 ampere. In dotazione troveremo appunto un porta elettrodi a pinza, 5 elettrodi per saldatura da 1,6 mm, 2 mm e 2,5 mm, un bruciatore, quindi la torcia per il MIG e per il MAG, 200 grammi di filo in acciaio e 200 grammi di filo in alluminio, più 5 ugelli poi in base alla dimensione del filo che utilizzeremo da 0,6, 0,8, 0,9 e 1 mm, adatti appunto per il filo animato, e una è già montata che è quella da 1 mm. Più ovviamente una maschera di protezione in plastica con il vetrino e una spazzola per poter rimuovere le scorie, dotata anche di una parte in metallo duro che funge da martello. Il cavo abbiamo detto che è lungo 2 metri, la macchina in totale pesa circa 8,6 kg. Ovviamente ci raccomandano di osservare le istruzioni per utilizzare la macchina in massima sicurezza. Poi ovviamente è evidenziato il fatto che il bruciatore TIG non è incluso nella confezione. Questo utensile, come la maggior parte degli utensili della Parkside, ha 3 anni di garanzia. Sulla confezione trovate tutti i dati per poter contattare eventualmente il centro assistenza, eccetera. Adesso vediamo la macchina e proviamola. Allora, adesso guardiamo la macchina da vicino. Questo è il pannello frontale, nel quale ci sono 2 display
e una manopola, più ovviamente alcune avvertenze con delle icone e gli attacchi per le pinze della massa, elettrodi e anche per la torcia, per la saldatura MIG-MAG e ovviamente qua anche la saldatura poi con il TIG. Allora, la torcia si collega direttamente avvitandola, ha un tipo di innesto rapidissimo, quindi si inserisce seguendo la forma dell'innesto. E questo è il vano laterale all'interno del quale c'è la bobina, ovviamente c'è lo spingifilo. In questo caso hanno rifatto la rotella dentata che aiuta il filo a scorrere meglio. Ricorderete che ho fatto la modifica anche su una saldatrice, la saldatrice a filo da 120 A. Qua va messa la bobina, si può inserire anche la bobina più grande ovviamente, e per poterla inserire si apre questa parte, si solleva, si inserisce il filo animato o comunque anche quello per la saldatura con il gas allo stesso modo all'interno di questo tubicino che è una molla, si fa fuoriuscire da questa parte, si inserisce in questo ingresso, dopodiché si chiude in questo modo, si alza questo che è possibile regolarlo per dare più o meno pressione. Questa stessa rotellina ha due tipi di binario, entrambi dentati, e da una parte si può mettere il filo da 1 mm, dall'altra parte invece gli altri spessori. Come vedete il filo fuoriesce e si inserisce all'interno della torcia, quindi poi, scusate, dell'ingresso del cavo che poi porta alla torcia. Lo stesso ha anche l'ingresso per il gas, infatti combacia con questo tubicino. E questo tubicino poi si vede dalla parte posteriore, infatti c'è l'ingresso per il gas, input gas, ovviamente va collegato alla bombola con il manometro eccetera, quindi di conseguenza poi funzionerà eventualmente anche a gas. La chiusura è a molla, quindi per chiuderlo basta premerlo e farà uno scatto, perfetto. Per riaprirlo basta sollevare con il dito questa parte e si può riaprire. Sulla parte superiore c'è una maniglia che ci permette un comodo trasporto della stessa macchina, comunque di dimensioni generose, diciamo che ha la stessa altezza e larghezza della saldatrice a filo a cui siamo abituati, ma è più lunga di circa 10 cm. Allora adesso lo accendo così vediamo il pannello illuminato, si accende ovviamente anche la ventola e allora, come vediamo abbiamo diversi comandi sul pannello frontale. E ogni comando ci serve ad impostare qualcosa. Nella parte superiore abbiamo un tasto che ci consente di decidere lo spessore del filo che utilizzeremo, in più se dobbiamo utilizzare il filo per saldare l'alluminio. Il secondo tasto invece ci serve a decidere il tipo di saldatura, quindi in questo caso MMA con l'elettrodo, oppure il TIG, oppure MIG-MAG. Man mano che io vado premendo il tasto ovviamente mi consente di regolare alcune cose. Con l'MMA possiamo regolare solamente l'amperaggio ovviamente, in questo caso è 85, ruotando la rotellina posso impostare l'amperaggio desiderato in base all'elettrodo, lo spessore del metallo eccetera. Premendolo di nuovo va su MIG e mi permette di impostare l'amperaggio, automaticamente ovviamente aumenterà anche la velocità di scorrimento del filo, quindi è impostato in automatico. Premendo di nuovo me ne vado su TIG e ovviamente non mi fa impostare null'altro se non l'amperaggio che, come abbiamo detto, va da 30 fino a 200. Per la saldatura con l'alluminio andiamo su MIG, possiamo impostare alluminio, dopodiché tramite questo tasto possiamo decidere anche la potenza che deve avere, perché per l'alluminio si lavora con valori inferiori, quindi in questo caso possiamo aumentare o diminuire in base alle esigenze la potenza della macchina, ma questo poi lo vedremo più avanti. Allora, così la macchina è pronta per saldare in questo momento, sia con in questo momento veramente è pronta per saldare con l'MMA, infatti ho montato la mia torcia e la mia pinza di massa perché il mio amico vuole usarle lui per la prima volta, e la torcia per il bruciatore per utilizzare il filo animato. Per poter utilizzare il filo animato dobbiamo rimuovere la torcia MMA e al suo posto inserire quest'altro connettore che all'interno va ad alimentare poi la torcia, quindi il bruciatore per il filo animato.
quindi da qua prende la corrente e la trasferisce al bruciatore. In questo caso invece non è alimentato in nessun modo, ma è alimentata la pinza porta elettrodo. Adesso la impostiamo su MMA e facciamo una prova di saldatura direttamente con l'elettrodo. Farò un cordone di saldatura su questa piastrina di metallo da 8 mm. Ho impostato la macchina a 85 A, sto utilizzando un elettrodo da 2,5. Vediamo quello che riusciamo a ottenere. Allora, ho fatto questo cordone, poi ovviamente lo ripeterò pure con il vetrino davanti, in modo da poter vedere bene il tutto. Questo è il cordone, già si sta sollevando anche la scoria. Aspettiamo che si raffreddi e la rimuovo col pendola. Ok, questo è il cordone che ho realizzato, 85 A. Ora vi faccio una zoomata, ve lo faccio vedere meglio. Ok, questo è il cordone che ho ottenuto, mi sembra che lo abbia fatto bene, questa macchina funziona abbastanza bene. Questa è la scoria che si è rimossa praticamente da sola, si è sollevata man mano che si raffreddava, quindi diciamo che questo cordone di saldatura finora già mi ha soddisfatto. Proviamo adesso a unire due pezzi. Allora ragazzi, non ve l'ho fatto vedere spazzolata la saldatura, ho rimosso la scoria, ho dimenticato di farvela vedere, però siccome adesso farò quest'altra saldatura al centro con il vetrino davanti all'obiettivo, dopodiché le spazzolerò tutte e due e le vedremo bene da vicino entrambe. Ok, rimuovo il vetrino, anche in questo caso la scoria già si sta sollevando da sola. E questa è la saldatura. Ora farò una saldatura anche dal lato opposto, anche se sul lato principale avevo fatto la bisellatura, quindi l'avevo smerigliato ad angolo, su questo lato non ci ho pensato, dopodiché lo taglierò e vedremo la penetrazione della stessa saldatura. Devo cambiare l'elettrodo. Ok.
Faccio una zoomata per vederla da vicino. Ovviamente era messa al contrario, io ora l'ho girata. Allora ragazzi, io ho tagliato quindi il pezzo, una parte l'ho smerigliata, ve lo faccio vedere bene, per vedere come appariva il pezzo una volta lisciato, e questa è la penetrazione. Sembra che sia penetrata correttamente. Ovviamente sappiamo che dipende al 99,9% da chi salda, però sembra che sia andata abbastanza bene. Ora proviamo a saldare un pezzo ancora più grande, quindi questo pezzo di qua. Io ho fatto già la bisellatura, questa sarà almeno un centimetro e mezzo, un centimetro e qualcosa. Proviamo ad azzardare questa saldatura, che ovviamente è una saldatura difficile, quasi professionale. È improbabile che un saldatore hobbista faccia una saldatura di questo tipo, però la voglio provare. E allora aumento a 95 ampere. Sembra che stia andando bene. Comunque do l'ultima passata e poi lo vediamo da vicino con una zoomata. Ok, anzi ribalto il telefonino e lo zoom mentre è sul treppiedi, così possiamo vedere pure la scoria quando la rimuovo. E questa è la saldatura, e a noi interessa che la saldatrice comunque riesca a saldare. E allora, questi sono i pezzi che avevo saldato, l'ho staccati dal pezzo, quindi l'ho separato, e la saldatura fino a dove c'era la bisellatura è entrata perfettamente. Poi sappiamo bene che questo tipo di saldatura va fatta da entrambi i lati, eccetera, però comunque questa penetrazione è riuscito ad averla fino in fondo. Quindi era, l'avete visto, una bisellatura, una smerigliata a 45 gradi da entrambi i lati, abbastanza profonda, fino a dove si vede questo taglio, e quindi è riuscito a saldarlo bene. Dai, io sono soddisfatto. Adesso ho cambiato elettrodo, ne ho messo uno da 2 mm, la macchina è impostata a 60 A. Proviamo a fare un cordone di saldatura su questo pezzo di metallo e poi proviamo ad unire due pezzi più piccoli. Allora, questo è il cordone che ho appena ottenuto e adesso proveremo a unire due pezzi piccoli, questo e questo, sempre con lo stesso elettrodo. Iniziamo.
si sono allargati, ho bucato un pochettino nella parte finale. Allora, perché non ho dato i punti di saldatura all'inizio? E allora, questo è il cordone che ho appena ottenuto. Allora, adesso la convertiamo in saldatrice a filo continuo, animato. Basta quindi inserire questa e già in questo modo può lavorare con la torcia. Ora lo guardiamo pure da vicino. Proviamo a fare qualche altra cosa così non stacco e attacco più volte. Proviamo a saldare questo pezzo che ho tagliato poco fa. Ok, lo mettiamo allo stesso modo, così. Quasi quasi vi metto pure il vetrino così dovete vederlo e vediamo il movimento della torcia. Ok, mi sa che me ne sono andato un pochettino di lato. Sì, decisamente, perché con la torcia non vedevo bene. Scusate, tolgo il vetro. Quando saldo a tirare ovviamente la torcia mi copre parte della saldatura perché lo vedo così, quindi man mano che arretro non vedo dove vado. Facciamo la pulizia. Vabbè, facciamo una ripresa da vicino. Questo è il cordone che ho eseguito adesso e questo è quello di poco fa. Su questi spessori a 100 A. Stiamo parlando di 8 mm e circa 6 mm. Sembra un paesaggio lunare, pieno di queste palline. Va bene, proviamo adesso a saldare degli spessori più limitati. Ok, ha dei momenti in cui è più fluida e dei momenti in cui mi sembra che tentenni un attimino. Ok, questo è il cordone che non sembra malissimo. Anche questo ora lo vediamo da vicino. A parte tutte queste palline, però sembra andato bene. Adesso voglio fare un'esagerazione, voglio provare ad unire questi due pezzi che saranno almeno 1,5 cm nella parte centrale, 13 mm, non l'ho misurato, comunque a occhio e croce siamo lì, e voglio provare con il filo animato al massimo, quindi a 150 A, col vetrino davanti. Vediamo cosa riusciamo a fare. Allora,
qualcosa è uscito fuori, qualcosa forse c'è. Allora, sono consapevole che è una cosa un pochettino estrema, un pochettino troppo estrema, soprattutto, ripeto, è molto improbabile che a un hobbista, perché questi utensili sono per uso domestico, non sono utensili professionali, venga la necessità di salvare, si presenti la necessità di saldare spessori di questo livello. Proviamo dalla parte opposta mettendolo a 120-130 A, dove c'è questo taglio, senza vetrino però. Mettiamo a 125 A. A 125 A è una cosa molto più proponibile. La voglia. Va bene, facciamo una ripresa da vicino e vediamo. E allora ragazzi, io anche oggi ho finito con la recensione di questa saldatrice. Abbiamo fatto solamente la prima parte, quindi la saldatura ad elettrodo, la saldatura con il filo animato, quindi il mag. Se no ci sarebbe voluto davvero troppo tempo per fare tutte cose. Non ho tra l'altro nemmeno il gas e tutto quello che serve per fare gli altri tipi di saldatura, quindi dovete avere pazienza e a breve, spero nel giro di pochi giorni, una massimo 2 settimane, farò anche l'altra prova, o qua o in casa del mio amico, vedremo come ci organizziamo. Però comunque abbiamo visto che questa saldatrice, per quanto riguarda le saldature, lavora bene, almeno io ne sono soddisfatto. Sono riuscito a realizzare dei cordoni buoni e siamo riusciti ad unire dei pezzi sia grandi che piccoli con dei buoni cordoni. Come abbiamo visto, la scoria si è sollevata da sola rapidamente, questo è un segno che la saldatura viene bene, man mano che si raffredda la scoria si va staccando. Quindi cosa dire? Spero che questa prova vi sia servita, vi sia stata utile, anzi scusatemi, ho usato il filo originale della Parkside, quello che viene dato in dotazione da 1 millimetro. E comunque è andata bene, sicuramente con un filo di qualità superiore. Nell'altro ho utilizzato quello della Tailwind, però mi è finito perché comunque l'ho preferito, effettivamente ha delle prestazioni migliori con i fili migliori. Mi è finito e quindi ora ho dovuto fare la prova con il filo originale, ma d'altra parte è anche meglio perché comunque chi compra questa saldatrice e la prova con questo filo ha delle prestazioni, poi magari la vede provare a qualcuno con un filo diverso e vede delle prestazioni diverse, migliori o peggiori, comunque diverse da quelle che ha lui, e giustamente non può capire se la sua macchina è difettosa, se è lui che non riesce oppure se dipende dalla differenza di filo. Quindi le prove le ho fatte con questo ed è stata una cosa buona a questo punto. Detto questo, vi saluto, vi ringrazio di aver visto questo video fino in fondo, ripeto, spero che vi sia stato utile, quindi vi invito eventualmente anche a mettere mi piace, a commentare, darmi un vostro parere non sulle mie saldature ma sulla macchina. Poi se avete consigli io li accetto sempre, tranne quello di spingere il filo animato, non lo farò mai, il filo animato io lo tirerò sempre, mi sono ostinato, ho letto così e farò così. E basta, quindi ci vediamo ai prossimi video. Ciao da Riccardo e a presto. Ah, ma non dimenticatevi ovviamente di iscrivervi al canale e cliccare sulla campanella così riceverete le notifiche. Ciao di nuovo!